ok destra in sinistra 3 il secondo tempo apre destra in sinistra 3 il secondo tempo apre in sinistra 3 il secondo tempo apre in destra 4 mai corta 200 destra a 5 destra a 5 per sinistra 5 meno corta destra a 5 per sinistra 5 meno corta 70 70 destra a 5 meno lunga destra a 5 meno lunga per sinistra 4 più lunga sinistra 4 più lunga per sinistra per stai a destra per l'ingresso delle chicane sinistra e stai a destra per l'ingresso delle chicane in sinistra ai cartelli diventa 4 vai ai cartelli diventa 4 vai destra 3 meno destra 3 meno per destra per destra per sinistra 4 meno meno corta per sinistra 4 meno meno corta 50 destra a 3 più vai destra a 3 più vai destra a 3 più vai 100 100 al rail destra a 5 apre al rail destra a 5 apre 100 stai a sinistra per l'ingresso delle chicane stretta stai a sinistra per l'ingresso delle chicane destra tra le case destra tra le case per sinistra 5 tieni per sinistra 5 tieni 150 a vista destra 3 meno meno tieni destra 3 meno meno tieni sinistra 4 mai corta allo specchio sinistra 4 meno tieni allo specchio sinistra 4 meno tieni per destra per destra 150 alla pianta in versione destra 2 alla pianta in versione destra 2 versione destra 2 70 al dosso ritardo al destra 2 vai al dosso ritardo al destra 2 vai destra 2 vai 150 a vista stai a destra per la chicane larga stai a destra per la chicane larga 200 attenzione al destra 3 non sporco per sinistra 3 meno tieni sinistra 3 meno tieni 80 a vista ritardo al destra 3 vai sporco tieni ritardo al destra 3 vai sporco tieni il sinistra suddosso diventa 3 vai sinistra suddosso diventa 3 vai per lì per l'inizio della terra sinistra 3 meno apre all'inizio della terra sinistra 3 meno apre per destra 3 vai lunga no adesso 3 vai lunga no sinistra 4 corta fondo sinistra 4 corta fondo per destra per sinistra destra diventa 2 più destra diventa 2 più 50 sinistra 2 più tieni 50 sinistra 2 più tieni sinistra meno tieni sinistra 3 meno tieni sinistra 3 meno tieni in destra 4 vai per attenzione all'inversione sinistra 2 meno meno 100 100 attenzione al fondo dosso in destra 4 corta dosso in destra 4 corta in sinistra 3 più in destra diventa 2 no in destra diventa 2 no in sinistra 3 sinistra 3 vai più corta 100 sinistra 4 vai lunga in destra indosso in destra 5 corta indosso in destra 5 corta in destra 4 vai in sinistra 4 vai più in sinistra 4 vai più destra 5 in sinistra 4 vai corta in sinistra 4 vai corta In destra 5 corta Per il dosso dritto Sinistra 70 Sinistra 70 Destra 5 corta su dosso 100 Stai a sinistra per la chicane In sinistra 2 Stai a sinistra per la chicane In sinistra 2 In sinistra 2 150 Stai a destra In sinistra 4 fuai corta In sinistra 4 fuai corta In destra In sinistra 4 fuai più apre In sinistra 4 fuai più apre 50 Destra In sinistra 4 fuai corta Destra In sinistra 4 fuai corta In destra 4 meno tieni In destra 4 meno tieni In sinistra 5 Finita In destra 5 mincause Grazie a tutti